Ciao da Heavy Metal Heaven! Oggi ospitiamo una band black metal catalana e il suo terzo album, buono e godibile, seppur un po' impersonale. Provengono dal nord Europa gli Atrexial, o almeno è quello che si direbbe dal loro suono. E infatti la band proviene da Barcellona, ma lo stile espresso in The Serpent's Abomination, terzo full length uscito lo scorso 22 marzo sotto Non Serviam Records, è molto più freddo e nordico. Parliamo di un black metal con influssi death, a metà tra gli stilemi classici norvegesi e il ritualismo dei Behemoth. In più, a tratti, è presente qualche spunto che ricorda gli Inglock. Questi ultimi però sono pochi, gli unici tocchi più diretti e melodici in un genere per il resto molto caotico. The Serpent's Abomination è un disco piuttosto confusionario, in maniera del tutto voluta. Questo spesso è un pregio per gli Atrexial, ma rappresenta anche il loro difetto principale. Da un lato le atmosfere oscure e malefiche dei catalani incidono a meraviglia, il che avvicina il gruppo al black metal atmosferico, ma senza abbracciarlo, dato che non manca un discreto impatto. D'altro lato, però, in certi frangenti la musica tende abbastanza a perdersi. Niente di troppo negativo, chiaro. A un ascolto attento si sente che gli Atrexial sono una band di sostanza. Ciò non toglie che a tratti The Serpent Abomination si perda. La colpa è anche di una certa omogeneità, con soluzioni simili tra le varie canzoni. È un fattore che pesa sempre più man mano che la scaletta scorre, a causa anche della durata eccessiva di 53 minuti, che si poteva un po' ridurre. Non è un caso se i brani che spiccano di più sono i primi due. Il disco si apre con la title track, che mette subito le cose in chiaro con un'aura occulta, grazie a lunghi passaggi vorticosi e ritualistici. Ma ancora meglio va il seguente Blackfire Liturgy, ha un impatto assoluto, grazie ai possenti riff e alla cattiveria messa dal cantante Lowen. Intendiamoci, non che il resto di The Serpent's Abomination sia da cestinare, anzi, per lunghi tratti la sua musica va avanti in maniera efficace e a volte va anche oltre. In tal senso possiamo citare Almight Furia, un breve ma intenso vorce di arcane tenebre. Oppure vale la pena di menzionare Omnipresence and Gravitation, mastodontica, suite da oltre 12 minuti, sempre ben curata nel suo fatalismo. O ancora la conclusiva The Fading Light, la calma dopo la tempesta con le sue belle melodie, molto pervasive. Ma né queste tracce né altre incidono come le prime due. Inoltre, pur scorrendo bene, la musica degli Atrexial non rimane troppo in mente. Colpa anche di una certa mancanza di personalità, con fin troppi cliché black metal che finiscono per pesare sui catalani e non consentono loro di spiccare fra tanti gruppi sulle stesse coordinate. Bilanciando pregi e difetti ne viene fuori un album a doppia faccia. Da un lato, The Serpent's Abomination è un buon lavoro, che i fan del genere sapranno trovare più che gradevole. Se lo sai anche tu, noi comunque te lo consigliamo. Dall'altro lato, però, gli Atrexial non esaltano. Se a livello qualitativo sono sopra la media, non riescono a fare del tutto la differenza, né su questo frangente né in termini stilistici. Ne risulta un album che forse poteva essere eccezionale, ed è un dispiacere seppur relativo, visto che per noi il risultato effettivo rimane buono. Voto di Heavy Metal Heaven 78 su 100. È tutto, se la recensione ti è piaciuta diccelo nei commenti, oltre a mettere il like e condividerla. In più puoi iscriverti al nostro canale e attivare la campanella degli avvisi per non mancare neppure uno dei contenuti che pubblichiamo ogni settimana. Infine seguici su Facebook, Instagram e Pinterest. Al solito trovi i link qui sotto, ci vediamo la prossima volta.